5, 4, 3, 2, 1, vai Vai 100 E vai in sinistra, 4 100 tossati E destra, 5 Questa è una destra, 5 150 Così, così Ok, va bene, va bene E vai, e vai in fila, bivio Destra, 4 E attenzione, chiude, 3 Vai, e attenzione Vai Vai, 30 E sinistra, 3 Questa è una sinistra, 3 40 E sul dosso, dritto E attenzione, poi stacca, sinistra, 2 Stacca, sinistra, 2 Bravissimo, sta andando benissimo E vai in sinistra, 3 Per destra, 5, 40 Questa è una destra, 5, 40 Poi, destra, 4 Questa è una destra, 4 50 E al muro, occhio Destra, 3 Questa è una destra, 3 E vai, continua in destra, 5 Stai a sinistra, bivio Destra, 2 Vai, corda Vai, gas Vai, piega a sinistra, 50 E piega a sinistra, ancora E sul dosso, dritto Stai poco a destra, 50 E sinistra, 5 E sul dosso, stai a sinistra In destra, 4 Più vai, 100 Questa è una destra, 4 Più vai, 100 Vai E attenzione Stacca giù al muro Sinistra, 2, bivio Bravissima Vai, gas Ok, va bene Vai, piega a destra, 20 E attenzione allo stop A sinistra, 2 Vai, butta giù Vai, 20 E destra, 2 Al pallone 40 Brava Continua Vai, piega a destra E destra, 3 lunga Ripeto, destra, 3 lunga Più Vai, un filo Bravissima E cavalca via Destra, 2 E vai Vai, gas Vai, destra, 1 Vai, 30 E vai, piega a destra E 70 E sfiora a sinistra, 4 lunga Questa è una sfiora Sinistra, 4 lunga E sfiora a destra, 4 50 Questa è una sfiora a destra, 4 50 E sfiora a sinistra, 4 meno Questo sfiora a sinistra, 4 meno Per destra, 5 lunga Questa è una destra, 5 lunga Vai, 100 A vista Ripeto, vai, 100 A vista Ai secchi Destra, 5 più Ripeto, questa è una destra, 5 più E vai alla casa Destra, 5 Sul dosso dritto 30 Poi sfiora a sinistra, 4 Poi sfiora a sinistra, 4 Vai al muro Tieni destra, 5 Vai al muro Tieni destra, 5 Non mollare In sinistra, 5 vai E piega a destra Questa è una piega a destra 50 E occhio Stacca Ritarda a sinistra, 3 Lunga meno Fino al cosetto Vai, tutta dentro Tutta dentro In tiro In tiro In tiro Vai in destra, 4 Per sinistra, 4 30 Dosso E stacca sul dosso Attenzione Destra, 3 meno Vai in sinistra, 4 sfiora Ripeto, sfiora a sinistra, 4 vai 100 Sinistra, 5 lunga E attenzione Chiude, chiude 4 sul dosso Ritarda a poco Bravissima E vai 50 E vai in piega a sinistra 70 E attenzione Al doppio cartello Shikan, entrata a destra Shikan, entrata a destra Bravissima Angela Ok, fluida Vai Alla casa gialla Vai in sinistra 4 secca 40 Attenzione allo specchio Dosso Sinistra 4 Subito bivio Destra 2 Subito bivio Destra 2 Bravissima Una bomba Tranquilla Vai vai Destra 3 20 E ritarda molto Sinistra 3 Ripeto, ritarda molto Sinistra 3 Dagli la decise Le marce Sinistra 4 vai 50 E vai Piega a destra Dosso piega a destra 40 E occhio Shikan Entrata a sinistra Vai fluida Bravissima 20 Al muro Destra 3 Ripeto al muro Destra 3 E vai In sinistra 5 Lunga Chiude poco Sinistra 5 Lunga vai Chiude poco Vai 30 Sul dosso Dritto 30 Poi occhio Sinistra 3 Meno Poi occhio Sinistra 3 Meno E destra 5 Diventa 4 Dopo il dosso Ok Decisa qua Inversione Sinistra 0 Ok Prima Vai Perfetto Dai gas Dai gas Tranquilla Vai Così E vai Destra 2 Lunga gira Vai Destra 2 Lunga gira Vai 50 Allo stop Destra 1 Seconda vai Vai gas Tira dritto Vai Tira tutta 5 43 Fai piano Fai piano Tutta può essere È bella Sì Fai piano Fai piano Fai piano Fai piano